Al triplice fischio non c'è nessun vincitore tra Gelbison e Fasano, un risultato che finisce per non accontentare nessuno, anche se i padroni di casa, sia pure di poco, muovono la classifica e restano appena fuori dalla zona minata. La Gelbison, che non vince in casa da 5 mesi, trova il Fasano, compagine con il quale all'andata centrò la prima vittoria esterna di questa stagione, e dopo il blitz sul campo del Gladiator prova a dare continuità interrompendo il tabù Morra, dove la vittoria è divenuta una chimera. Squillante recupera l'attaccante Simonetti, che fa partire dalla panchina preferendogli Tandara e deve rinunciare al difensore Cassaro, squalificato. Di contro l'11 di La Terza si presenta con le assenze degli infortunati Prinari e Serri, mentre recupera e manda subito in campo Corvino, il quale si presenta con il suo biglietto da visita, la rete del vantaggio. La Gelbison parte con il piede sull'acceleratore e al minuto 3 Tedesco mette paura ai pugliesi con una conclusione che termina la sua corsa andando ad impattare sulla traversa. Al 14esimo la partita si sblocca a favore del Fasano. Dopo una pregevole combinazione tra Forbes e Schena, la sfera giunge in aria nella zona di Corvino, il quale non sbaglia e beffa Cefariello siglando la marcatura del vantaggio. Al 20esimo il Fasano si rende ancora pericoloso con il solito Corvino, che tenta la giocata spettacolare sul traversone di Forbes, ma finisce di poco lontano dal palo. Al 28esimo Squillante inserisce Simonetti in luogo di Giordano, rendendo il reparto avanzato ancora più consistente. Poi vanno registrate una conclusione di Tedesco al 32esimo e di De Gregorio al 36esimo. Nella ripresa Tedesco reclama per un tocco di mano in area per la mancata concessione del penalty. La spinta dei cilentani trova il premio nella rete del pareggio, che giunge al 24esimo grazie al solito Tedesco, che finalizza al meglio l'assist di Orlando, siglando l'1-1. Il Fasano non ci sta e 3 minuti dopo sfiora il nuovo vantaggio con Diaz. Cocis invece al 38esimo si vede negare la rete dalla traversa. Poi, nonostante i tentativi finali, soprattutto del Fasano, il risultato non muta ed entrambe le squadre sono costrette a rinviare l'appuntamento con la vittoria. I cilentani, che sono costretti ad allungare l'astinenza da vittorie sul campo amico, e il Fasano, che resta senza 3 punti da metà dicembre.